cartoline antirazziste. Alla Casa della Poesia di Milano, in memoria di Miklos Rahmoti, che era un poeta ebreo-ungherese. E vi ha ancora poesia. La parola breve, la parola che si accorcia per sprofondare tagliente, ancora disturba, addirittura fa paura. La parola nuda, scarna, strigola come sabbia dei grandi roboanti meccanismi del potere. La parola che parte dalla pancia, dai piedi, dalle mani, irrorata all'intelletto, infastidisce, poiché urla, invoca il cambiamento. Una parola innervata di sdegno, di sete di giustizia, di sogno di un mondo altro, favorisce l'unione delle genti. La parola di un poeta, come libera materna acqua sorgiva, è strumento di dissenso che, ripeto, ancora fa paura ai travestimenti affaristici della tigre di carta imperialista. Viva Mohamed al-Ajami, la sua libertà è la mia, la tua, la nostra, la vostra, la loro, è l'utopia vitale di chi non si arrende alla barbarie dilagante e devastante. Io appartengo alla nazione umana. Ogni altra formula sul passaporto avrà un difetto di esattezza, una parzialità sospetta, sarà un torto. Portavamo le pietre di Babele a dispetto di un Dio geloso e afono, rovinato giù dalla collina, tentando in vano gli architetti un ordine e i poeti un verso comprensibile. Non più una lingua, ma in tutte le lingue generammo le schiere dei dimentichi, ostinati nel credersi diversi. Avete attraversato una città la sera, quando pongono alla tenebra le anime stanche e splendide degli umani, amori uguali e luci artificiali, nutrite dalla grazia dei lampioni a margine dei mondi, credono zone a traffico regolamentato, inuditi poemi nei depositi, occhi e labbra nei foyer e agli incroci, nonostante la pioggia, che attendono, esitando un istante prima del rosso, un cliente o che si apra e si parla, mentre si acquatta il Dio geloso e afono ad aspettarci tutti sotto il letto. Non avessimo il vizio di negarlo, apparterremmo alla nazione umana. Bruciate tutti, bruceranno anche le vostre parole, saranno cenere al vento, il tormento della loro ignoranza che diventa verbo per la mattanza, congettura che si fa impostura di una mostruosa società perfetta. La cultura diventa forma reietta, la parola scritta ormai indigesta, per una pseudo civiltà che cerca una falsa luce. L'oscurità, la parola scritta ridotta a schifezza, rifiuto il riciclato, inutile monnezza, la parola scritta in disuso come quella orale, mattanza grammaticale del sistema mondiale, fondato sull'intolleranza, civiltà che lentamente scompare nell'emisfero occidentale, cessa di brillare, nessuna guerra annienta l'uomo quanto l'incultura di se stesso, Fahrenheit. Fuoco dell'ignoranza, brucia la tua libertà, bruciano i tuoi diritti, carta straccia dell'università dell'insipienza, bruciano le dimostranze dei servi della connivenza, bruciano le costituzioni, le sentenze, bruciano le protezioni verso i deviatani. Fahrenheit, viva l'intolleranza, prenderà un fuoco anche quei pochi di pensieri, non sono più scudo, non sono più venieri per combattere o fuggire, no, ormai la sfida è persa. Siamo in decadenza, ormai l'anima è persa, sfiatata, sfibrata in questa società automatizzata anche nei pensieri. Fahrenheit, brucia la sostanza, i vigili del fuoco danno fuoco e non lo trovano, macabra ironia, tarassia culturale che annienta e toma la civiltà. Fahrenheit, viva la demenza, la libertà è come un virus trasmesso dai libri di un toro, scrittore che fondono la malattia. Il governo
senza vetri per osservare il mondo da lontano, una camera alta ma senza colori, per dimenticare la libertà, la diversità che ci accomuna, e una camera imbottita senza uscita, fintamente rassicurante, che spaccia in basso libertà per rinchiudere la rara bellezza della nostra società che si autoammazza. Luceranno e rideranno perché il riso abbonda sempre sul viso degli storici. Rideranno finché il mondo non assomiglierà a loro, sporco e deserto, privo di qualsiasi forma di cultura.